Benvenuti in questo canale Riassunti di Storia. Oggi parleremo con il nostro ospite, mio ospite Mattia Scarpetta di Humanistic Valley. Buonasera a tutti. Grazie Gianluca per l'invito. Grazie a te. Ringraziamo appunto questo canale che parlerò al plurale perché appunto ringraziamo sia Mattia Scarpetta che è il rappresentante, ma vorrei anche salutare Roberto Barbieri, che è la mano tecnica che sta dietro ai video. Infatti, ciao Roby. Ciao Roberto, vi invito ovviamente a conoscere questo canale per gli ottimi video che ha riguardo ovviamente gli Etruschi. In modo particolare a me sono piaciuti a livello personale i video riguardanti proprio le città etrusche, sono davvero interessanti. Poi ovviamente tutti i vari approfondimenti, ma si sfocia ovviamente approfondimenti riguardo la civiltà etrusca, ma non solo, tutto quello riguardo il mondo antico. Quasi, diciamo, gli ultimi video riguardo i Micenei l'ho apprezzato un sacco. Io, avendo un cuore ellenico, vado sempre un po' in quella direzione, cerco di allontanarmi, ma non ce la faccio. E poi l'ultimo video che è uscito oggi riguarda anche la storia del cinema, davvero interessante. Comunque, lascio adesso la parola a Mattia di presentarsi. Comunque è dottore in archeologia alla Statale di Milano e in particolare riguardo alla materia etrusca, quindi possiamo chiamarlo etruscologo. Ma lascio la parola a te, Mattia, di presentarti. Grazie, allora sono Mattia Scarpetta del canale Humanistic Valley. Come ha detto Gianluca, sono un archeologo specializzato sul mondo etrusco, e quindi per brevità mi si può definire etruscologo, e curo con Roberto Barbieri il canale Humanistic Valley, dove io mi occupo della parte storico-archeologica e lui, come diceva Gianluca, della parte tecnica, quindi fa la regia, il montaggio, e poi cura una rubrica sulla storia del cinema, di cui oggi è uscito l'ultimo video. Però questa sera non parleremo di cinema qui con Gianluca, ma del mondo etrusco. Allora, direi che partiamo dall'annosa questione che scatena sempre infiniti dibattiti tra addetti ai lavori e non, che è la questione delle origini degli Etruschi. Allora, come si fa, come fanno le persone serie, quindi non io, cominciamo dalle fonti. Diciamo che le versioni, anzi, innanzitutto diciamo che già gli antichi si interrogavano sulle origini degli Etruschi e circolavano diverse versioni. Le due più che, diciamo, riassumono i due filoni di pensiero principali nel mondo antico, nel V secolo a.C., nel mondo greco, siamo nel mondo greco, sono quella di Ellanico di Lesbo e quella di Erodoto di Alicarnasso. Secondo Ellanico di Lesbo, gli Etruschi discendevano dal popolo dei Pelasgi, che era un popolo che abitava in Tessaglia, prima dell'arrivo dei Greci. Quando arrivano i Greci, cacciano i Pelasgi, e dove vanno i Pelasgi? Vanno a rifugiarsi in Italia, e da lì poi discendono gli Etruschi. Invece, secondo Erodoto, gli Etruschi sarebbero discendenti dai Lidi, cioè gli abitanti della Lidia, che è una regione dell'Asia Minore, nell'immediato entroterra della costa ionica, in cui, in seguito a una carestia, il mitico re Ati, discendente di Eracle, tra l'altro,
a causa di una carestia mandò via metà della popolazione per cercare appunto di avere meno bocche da sfamare, e a capo di questa metà della popolazione mette suo figlio Tirreno. Quindi Tirreno guida metà della popolazione della Lidia, dove in Etruria, e da qui discenderebbero gli Etruschi. Quindi sia in realtà la cosa in comune tra Ellanico ed Erodoto è che entrambi in un modo o nell'altro fanno derivare gli Etruschi da popolazioni che abitavano le zone che poi saranno abitate da Greci sostanzialmente. È vero che la Lidia rimane comunque i Lidi rimangono genti altre rispetto ai Greci, anche quando le città sulla costa ionica sono greche, la famosa Ionia d'Asia, è appunto tutta la serie di città della costa occidentale dell'Anatolia, sono poleis greche, e quindi Che tra l'altro, scusami se posso, fino al V secolo sono il cuore della cultura greca. La filosofia è nata appunto nell'Asia greca, abbiamo Mileto, Efeso, Alicarnasso, Samo, sono propriamente il cuore della Grecia culturale, fino ovviamente all'Atene Periclea, chiusa appunto, scusami, per questo contatto continuo più assolutamente. vicino all'Oriente. Ma anche dal punto di vista artistico, se pensiamo che tutta la temperie artistica arcaica deriva, cioè le famose statue greche col sorrisetto, che si dice il sorriso ionico, proprio perché è uno stilema tipico dell'Asia Minore, viene da quella zona lì. E sarà poi, è comune praticamente a tutto il mondo greco, anche al mondo greco occidentale nel VI secolo, e anche al mondo etrusco. Il mondo etrusco assorbe questa temperie che arriva proprio da quella zona lì, dalla Ionia d'Asia. E quindi, allora, adesso riassumendo, cosa c'è di vero? Possiamo dire che gli Etruschi in qualche modo arrivano dall'Anatolia o dalla Grecia? No. Non possiamo, perché i dati archeologici e linguistici ci dicono cose completamente diverse. Innanzitutto ci dicono che gli Etruschi non sono una popolazione indoeuropea, questo è il lato linguistico, nel senso non parlano una lingua indoeuropea, mentre diciamo le zone interessate dai racconti di Ellanico ed Erodoto, nel periodo in cui avrebbero dovuto esserci questi proto-etruschi, erano già abitate da genti di lingua indoeuropea, quindi in larga parte quantomeno. Perché diciamo, se Quindi posso, se già non sbaglio, anche gli stessi persiani sono di origine indoeuropea. assolutamente sì. Quindi anche gli stessi indiani, appunto, indoeuropei, quindi non dobbiamo pensare per forza Ma indoeuropeo anche la alto, maggior parte biondo. delle popolazioni anatoliche della fine dell'età del bronzo sono indoeuropee. Certo. E quindi già il dato linguistico un po' cozza con queste narrazioni. Cos'altro possiamo dire? Alcuni hanno addotto come, diciamo, a suffragio della tesi di un'origine orientale, oltre al racconto di Erodoto, il fatto che sull'isola di Lemno sia attestata una popolazione, un insediamento che in realtà dura diversi secoli, 4 secoli, di genti di lingua etrusca. In realtà anche diciamo, questa prova che viene addotta fa un po' acqua da tutte le parti, perché lo stanziamento, chiamiamolo tirrenico, di Lemno inizia tra X e IX secolo avanti Cristo, mentre prima di quell'epoca è attestata una presenza micenea sull'isola di Lemno, proprio sul sito dell'insediamento, precedentemente all'insediamento tirrenico, è attestata una presenza micenea. E quindi no, a meno che non vogliamo pensare che gli Etruschi siano arrivati in Italia
all'inizio dell'età del ferro, quindi nei primi secoli del primo millennio avanti Cristo, ma così non è, perché noi sappiamo già che la cultura villanoviana, che si forma intorno al X secolo avanti Cristo, ma prima ancora la cultura proto-villanoviana, che comincia a formare nel XII secolo avanti Cristo, è, è già propria di quelle popolazioni che poi in età storica saranno etrusche. Quindi possiamo dire con certezza che la civiltà etrusca si forma in Italia, nella penisola italica. E poi la gente, gli uomini e le donne di quel periodo mhmm, sono, diciamo, sono originari, hanno magari degli antenati che vengono dall'Oriente e dall'Anatolia, sì, diciamo dei test sul DNA lo hanno anche provato, però sarebbero geni che provengono da una migrazione che è avvenuta nel Neolitico, in epoca neolitica dall'Anatolia. Quindi, quando queste persone sono partite non erano etruschi. L'etruscità, gli etruschi non se la portavano nel sangue, la cultura è un qualcosa che comincia ad assorbire nel momento della nascita. Perché spieghiamo, se posso, nella preistoria ci sono state varie, come dire, migrazioni di ominidi, e se vogliamo, quella che si fa riferimento lui con la rivoluzione agricola, siamo nel 11, 10, 9 del millennio avanti Cristo, intorno a quel periodo, nell'area della mezzaluna fertile, vogliamo così, c'è stata una progressiva, lenta migrazione di questi popoli che pian piano queste popolazioni sono andate a spargersi in tutta l'Europa. Quindi, con quello che sta dicendo, quindi sì, se abbiamo trovato del DNA, proviene da questi migratori dell'età preistorica, ma ovviamente non erano etruschi. Poi i dati, a mio avviso, le analisi del DNA sono sempre un po', come dire, da prendere con le dovute distanze. Non è che se un laboratorio lo si fa in laboratorio con strumenti scientifici, ci attesta una realtà assoluta. I dati devono sempre essere anche presi, anche di un qualsiasi, se vogliamo, statistica, ecco. Il dato deve sempre essere analizzato e contestualizzato. Sì, anche Quindi perché poi, i dati di solito, questo tipo di studi viene condotto su dati che per forza di cose sono abbastanza limitati. Per esempio, certo. mi viene in mente l'ultimo studio che è uscito l'anno scorso, un paio d'anni fa, che ci avevo fatto anche un video, che, praticamente stravolgeva, ribaltava questa tesi. Diceva: "Ah no, noi abbiamo fatto le analisi sul DNA e abbiamo scoperto che in realtà i geni degli Etruschi erano simili ai geni delle altre popolazioni italiche che vivevano nello stesso periodo in Italia, quindi sono autoctoni." Allora, che erano autoctoni lo sapevamo già, perché questo ce lo dice l'archeologia, che erano autoctoni, la cultura etrusca nasce e si forma in Italia. E potevamo anche ragionevolmente sapere che etruschi e popoli italici fossero, strettamente imparentati, visto che si trovano a vivere praticamente nello stesso territorio. Se poi si legge lo studio, viene fuori che, i campioni cioè etruschi, che potremmo definire etruschi, cioè che sono stati presi, che provengono da contesti funerari di necropoli etrusche, sono di 48 individui spalmati su un arco temporale di circa 800 anni. Quindi cioè assolutamente non è un dato statistico, non puoi fare statistica con Sì, questi non è un numeri dato assoluto, cioè no, sono una ma legge non è neanche universale su parziale. questo, cioè Non è neanche parziale, perché vengono tra l'altro da città diverse in periodi diversi li hanno presi, cioè proprio senza alcun criterio. Hanno preso l'unico criterio era: devono essere etruschi. E poi li hanno presi tutti provenienti da un arco temporale del primo millennio avanti Cristo, quando la civiltà etrusca si è formata già da secoli. Se, a mio avviso, avessero veramente voluto indagare sui gruppi umani che hanno concorso alla formazione della civiltà etrusca, avrebbero dovuto prendere
innanzitutto molti più campioni, molto più circoscritti nello spazio e nel tempo, ma almeno della metà del secondo millennio avanti Cristo, per capire quali erano i gruppi umani presenti nella penisola quando la cultura etrusca ha cominciato a formarsi. Che tra l'altro poi per molti studiosi, cioè ormai in realtà è una cosa assodata, già nel XII secolo il popolo etrusco ha una sua forma. Infatti con la cultura col XII secolo inizia la cosiddetta cultura proto-villanoviana, che è la fase iniziale della cultura villanoviana, che a sua volta è la fase iniziale della civiltà etrusca. E tornando al discorso sul DNA, ovviamente questo tipo di lavoro, cioè prendere molti più campioni, molto più concentrati nello spazio del tempo, avrebbe richiesto 50, 60 anni, forse anche 100, diverse generazioni di studiosi che ci lavorano per tutta la vita a un progetto del genere, e non sarebbe neanche stato detto che sarebbero arrivati a una quadra, perché se i campioni non si trovano, non è che te li puoi inventare. Però probabilmente, non so, un po' volevano fare la ricerca che attirasse un po' di fondi magari al loro dipartimento, un po' di attenzione mediatica che fa sempre bene, e hanno fatto uscire questo studio che francamente non dice assolutamente niente e ha anche poco senso. Anche lì, se posso, questa grande sempre lotta nel campo della ricerca, se vogliamo, tra modello naturalista, scientifico e un modello, se vogliamo, più culturale, cioè dall'età del positivismo che questa cosa va avanti. So, oggi per esempio le neuroscienze sono un po' imperanti, se la cosa dice la scienza e se nei geni è una cosa così, infatti credo si parli anche di neopositivismo, così rigoroso. Sono due, se vogliamo, metodi, paradigmi che si scontrano. Ecco, poi ovviamente ci sono cause, motivi molto più pragmatici, come quelli che hai detto anche te, il bisogno comunque di tirare intorno a sé i riflettori per anche andare avanti i fondi per un proprio dipartimento. Sì, oddio, allora io non sono un purista, nel senso, io penso che studi sul DNA ehm, possano essere estremamente utili, però usati, cioè condotti con il metodo giusto, nel senso, possono essere molto utili, per esempio, se io ho una tomba a tumulo con 19 sepolture, o comunque diverse sepolture, tipo i circoli funerari di Micene, il circolo A e il circolo B, e studi sul DNA possono permettermi di capire se gli individui sepolti nello stesso tumulo, per esempio, sono imparentati. Questa è una cosa che il DNA ci può dire con certezza. Oppure sono preziosi i dati sul DNA per le epoche preistoriche, quando abbiamo pochissimi altri dati a disposizione, quindi in mancanza d'altro uno si adegua, prende quel poco che c'è. Però non si può in assoluto usare il DNA per cercare di spiegare la formazione di un popolo, perché la formazione di un popolo non c'entra niente col DNA, col sangue, non c'entra proprio niente. Ma anche noi oggi, cioè, è una cosa pienamente culturale, il dibattito grande dell'Ottocento, la nazione va dal sangue, quindi la visione più germanica, una visione più culturale francese, ma ad esempio lo vediamo anche noi, se facessimo il DNA degli italiani, cosa viene fuori? E non pensiamo che il mondo antico fosse un mondo così chiuso, anzi, il mondo antico è anche quello miceneo, come si è visto, cioè il Mediterraneo è una grandissima autostrada che ha connesso i vari popoli tra di loro e il loro anche scambio. Quindi era un mondo molto Assolutamente, più assolutamente. fluido. Assolutamente. Dunque, Vogliamo parlare anche andiamo casomai della avanti. stela a questo punto? Così Della chiudiamo la stele di questione. Lemno? Sì, così chiudiamo la Ma questione allora, sul la stele di perché. Lemno, allora innanzitutto facciamola vedere, che dunque, la stele di Lemno
la trovo, arrivo subito. Eccola qui. Allora. La vedete? Eccola qui. Questa è la stele di Lemno o stele di Caminia, perché è proveniente dall'insediamento di Caminia sull'isola di Lemno. Allora, sulle origini degli Etruschi in realtà non dice assolutamente niente, perché questa stele è del VI secolo a.C., quindi in un momento in realtà in cui la presenza tirrenica sull'isola è quasi giunta al termine, perché poi i Tirreni saranno prima conquistati dai Persiani e poi arriveranno gli Ateniesi a spadroneggiare con l'egemonia della Lega degli Oattica. Cosa possiamo dire? Possiamo dire che sicuramente una cosa interessante è che questa stele è scritta in una lingua molto, molto, molto simile all'etrusco. Abbiamo qui, diciamo, questo è il retto della stele, il davanti, ha 4, anzi 3 righe verticali e 3 orizzontali. Come si vede, si legge da destra a sinistra e dal basso verso l'alto. Le righe verticali si leggono dal basso verso l'alto. Mentre invece qui abbiamo la spalla con un'altra iscrizione. Adesso la faccio breve. Non sappiamo praticamente. Allora, ci sono stati diversi tentativi di traduzione. Probabilmente le iscrizioni fanno riferimento al personaggio rappresentato nel bassissimo rilievo, che è un guerriero, probabilmente un mercenario, e possiamo ipotizzare che avesse ricoperto forse una carica anche magistratuale, da questa parola maras, che sembrerebbe avere la stessa radice e anche più o meno lo stesso aspetto della parola maru, etrusca, che indica una magistratura, diciamo che grosso modo corrisponde a quella degli edili latini nel mondo etrusco. Qui a Lemno non lo sappiamo, è una cosa su cui non azzarderei neanche ipotesi. Nel mondo etrusco il maru dovrebbe essere una specie di edile. Tra l'altro, piccola nota, maru, questa parola darà poi il cognomen a Virgilio. Publio Virgilio Marone deriva da Maru, che anche appunto veniva da una città etrusca. E sostanzialmente questo, ai fini del discorso sulle origini degli Etruschi, non dice nient'altro questa stele. È interessante invece perché attesta la presenza di una lingua tirrenica nell'isola di Lemno, che è un po' un unicum nell'Egeo, e quindi per questo è stata presa da alcuni come la prova di una provenienza degli Etruschi da Oriente, cioè gli Etruschi arrivano dall'Anatolia, spostandosi verso ovest hanno fatto tappa a Lemno e poi sono arrivati in Italia, in Etruria. Però Come il dicevo, problema, questa cosa. Sì. il problema appunto è cronologico, se non erro siamo nel VI secolo e poi non troviamo altre attestazioni nel Mediterraneo, cioè questi hanno fatto una volata unica e sono arrivati in Etruria oppure non ci Sì, spieghiamo? allora innanzitutto c'è un problema cronologico, ma vabbè, questa stele è del VI secolo, ma anche volendo pensare che questa stele, come difatti è testimonianza di una presenza tirrenica più antica,
ed è così perché la presenza, come dicevo, inizia nel X secolo sull'isola di Lemno. Comunque nel X secolo gli Etruschi esistevano già, il popolo etrusco era già pienamente formato. Anzi, tra X e IX secolo a.C., che è esattamente il periodo in cui comincia l'insediamento di Lemno, la costa dell'Etruria conosce una forte espansione demografica. È il periodo in cui si stanno formando proprio quelle città che poi in età storica saranno le città più potenti dell'Etruria. Tarquinia, Cere e così via. Quindi se posso, questo forse un po' un pregiudizio, siccome quello che noi chiamiamo il Medioevo ellenico, dalla caduta dei palazzi, dall'invasione dei Dori fino all'VIII secolo, quando si formano le polis greche, il cosiddetto Medioevo ellenico, dove non capiamo bene cosa succede, più che altro come fonti appunto storiche, fonti archeologiche ce ne parlano, però non dobbiamo pensare che sia finito tutto quanto, che se non erro in questo periodo abbiamo la grande colonizzazione appunto dell'Asia da parte dei greci, si formano quelle tre regioni, la regione tolica, ionica e lacedemone, quindi c'era comunque una via di influsso, non è che con la fine del bronzo tutto quanto si sia fermato, siamo tornati a, come dire, a una preistoria, ecco. No, no, assolutamente, anzi, ormai, diciamo in ambito accademico è una cosa data per assodata pienamente, che c'è una continuità con l'età del bronzo, non c'è un ritorno della barbarie più completa, con gli uomini che vanno in giro nudi a caccia di marmotte. Anzi, durante il Medioevo ellenico alcune comunità fioriscono proprio perché i palazzi micenei dei vecchi centri di potere micenei sono caduti e quindi permettono ad altre comunità, vedi le comunità euboiche, di fiorire e quindi sì, c'è questa continuità. Non è un caso che i primi colonizzatori dell'Occidente italico siano i greci euboici che proprio durante il cosiddetto Medioevo ellenico, che ormai è, possiamo dire, un'espressione sbagliata, assolutamente impropria, durante questi secoli di Medioevo ellenico sono loro a cominciare a percorrere queste rotte che prima erano state percorse da navi di Micene, di Argo, di Pilo, adesso ci sono loro, e nel corso poi di secoli raggiungono una conoscenza tale del territorio e diciamo, mettono a punto un mercato abbastanza complesso, dei rapporti economici di scambio abbastanza complessi che poi gli permetteranno di colonizzare, appunto fondare le prime colonie nell'Occidente italico. Che poi se fosse sempre molto curioso che le colonie dei greci storici propriamente detti molto spesso sono state anche fatte, se non erro la stessa Pitecus, che sarebbe Ischia, sugli stessi insediamenti micenei. Quindi voglio dire, saranno state Sì, allora qui bisogna andarci un po' più cauti, nel senso reperti micenei sono attestati praticamente su tutte le coste dell'Italia, della Sicilia e anche gran parte, c'è tanta roba anche in Sardegna. Secondo me si può parlare di un insediamento miceneo forse da qualche parte in Sicilia, in qualche punto della Sicilia. Però nel resto dell'Italia no, il fatto che ci siano... Allora, sicuramente le coste erano frequentate da mercanti micenei. Sì, non Però una colonizzazione come quella della Magna Grecia, questo no, sicuramente anche no. perché i regni micenei hanno uno status diverso. Cioè, la Grecia della colonizzazione è la Grecia delle poleis, delle poleis del primo periodo, mettiamola così. Quindi è un orizzonte anche demografico molto ristretto, che appena ci sono dei problemi, degli sconquassi, vuoi
una carestia, vuoi una crescita demografica repentina, vuoi delle lotte interne di potere, nuove classi sociali che emergono, che cercano di scalzare la più antica nobiltà. Ebbene, in tutti questi casi è molto facile che all'interno della polis poi un gruppo sociale venga espulso oppure sia costretto ad andarsene, quindi va a fondare una colonia. Invece i regni micenei non sono città-stato, i regni micenei sono regni territoriali, sono molto estesi e quindi non hanno neanche bisogno probabilmente, ipotizzo io, di andare a fondare delle colonie. Questo però non toglie che fossero largamente presenti i mercanti micenei sulle coste d'Italia e forse io ipotizzo, nel senso, l'unico luogo allo stato attuale delle conoscenze in cui forse si può riconoscere una presenza micenea più stabile è il sito di Thapsos in Sicilia, che è sulla costa occidentale, sulla costa ionica della Sicilia. Quindi così, per quanto riguarda la presenza micenea. Non c'era una vera e propria precolonizzazione, anche perché, come dicevo, i regni micenei hanno una forma completamente diversa dalla polis. Certo. Però torniamo agli Etruschi. Mm-hmm. Allora, siamo arrivati... ma possiamo togliere la stele di Caminia intanto che non ci serve più? Ok. Se posso solo, appunto, per riassumere, abbiamo capito che gli Etruschi sono autoctoni, come dire, le loro origini sono la proto-civiltà villanoviana, che è una civiltà che si forma a livello autoctono in Italia intorno al 15-14 avanti Cristo. Abbiamo visto... diciamo che intorno a quell'epoca comincia a formarsi. Certo. Diciamo che la cultura etrusca ha già una forma almeno dal XII secolo avanti Cristo, poi più precisamente riconoscibile in quella fase chiamata cultura villanoviana, che ha inizio circa nel X secolo avanti Cristo. Bene. Poi abbiamo parlato della lingua, ricordiamo che appunto nella lettura propriamente detta si parla appunto l'etrusco, abbiamo trovato nell'isola di Lemno una lingua tirrenica che un po' strizza l'occhio, poi abbiamo anche i Reti, che sono queste popolazioni che sta nel nord dell'Italia, nella zona delle Alpi centro-orientali, se non erro. E anche lì... Sì, allora, diciamo, la lingua lemnia, che è questa lingua molto molto simile all'etrusco, che solo per una questione di forma, secondo me, non chiamiamo etrusca, ma sembrerebbe veramente un dialetto etrusco, insieme all'etrusco vero e proprio, quello delle città etrusche storiche, e al retico, sono le 3 lingue tirreniche, dette tirreniche. È molto interessante il dato dei reti, a mio avviso, perché, non l'abbiamo detto, secondo me la spiegazione della presenza etrusca a Lemno è riconducibile a una forma di colonia. Cioè, non sono gli Etruschi che dell'Anatolia sono andati a Lemno e poi sono arrivati in Italia, ma visto che in quel periodo, quando si è formato l'insediamento di Lemno, la costa dell'Etruria stava conoscendo una forte espansione demografica, ebbene, da qui gli Etruschi si sono spostati e sono andati a colonizzare appunto quest'isola. Comunque si muovevano su rotte note, non dobbiamo pensare che prima nell'età del bronzo, le genti che poi saranno gli Etruschi vivessero appunto nelle caverne. Anche alla fine dell'età del bronzo comunque i contatti c'erano, ci si spostava. I villanoviani, che poi sono i primi Etruschi,
navigavano. Tra l'altro la presenza di genti tirreniche nell'Egeo è anche testimoniata dalle fonti, cioè ad esempio l'inno a Dioniso del VII secolo a.C., che appunto racconta di un'epoca in cui i pirati tirreni imperversavano nell'Egeo, quindi appunto sono rotte note, quindi è plausibilissimo che molto più plausibile che non la tesi dell'arrivo dall'Anatolia, che gli Etruschi, i Tirreni di Lemno, arrivino dall'Etruria. E poi c'è una scoperta, che è recentissima, del 2015, di un insediamento villanoviano su Tavolare, in Sardegna, di cui poi parlerò in un video che uscirà a venerdì, quindi adesso faccio questa anticipazione. Non voglio dire troppo per non rovinare la sorpresa, però è uscito quest'anno un articolo che raccoglie tutte le abbondantissime ricerche che hanno fatto in merito, ricerche particolarmente approfondite, proprio perché si tratta di una scoperta incredibile, che ridefinisce quelli che pensavamo fossero i rapporti del mondo etrusco con il mondo sardo. Quindi è veramente una cosa interessante. Quindi il dato lemnio non è, diciamo, ai fini del discorso sulle origini l'abbiamo messo a posto. C'è il dato retico che ci manca, cioè i reti sono questa popolazione, come diceva Gianluca, dell'Italia settentrionale, Trentino, Cantone dei Grigioni, Alta Bresciana, Prealpi Venete, quella zona lì, che parla una lingua etrusca. Come facciamo a sapere che parlava una lingua etrusca? Dalle epigrafi, che cominciano a essere attestate dal VI secolo a.C. Ora, secondo le fonti latine, Plinio e Trogo, autori latini Plinio e Trogo, ma anche Livio, i reti sarebbero degli Etruschi che in seguito alla calata dei Celti si sono rifugiati, diciamo, nel Fine quinto, inizio quarto, se non erro. Sì, esatto. Poi c'è il sacco di Roma di Brenno del 390, Mm-hmm. inizio del IV secolo. Si sarebbero rifugiati sulle alture, sui terreni più scoscesi, inospitali, proprio per sfuggire, spinti, scacciati, sloggiati dalle loro sedi della pianura dai Celti. E qui, isolati dal resto del mondo etrusco, si sarebbero imbarbariti. Osserviamo infatti che la civiltà retica non raggiungerà mai, ad esempio, la dimensione urbana, al contrario della civiltà etrusca, che ha voglia. La civiltà etrusca raggiunge la dimensione urbana già possiamo dire, magari qualcuno non sarà d'accordo con me, però secondo me già nel primo ferro, nel IX secolo, la dimensione urbana è raggiunta, cioè quando dei villaggi si mettono insieme e si definisce lo spazio pubblico, lo spazio sacro, il confine della città, se non è urbanizzazione questa, non saprei che come altro chiamarla. Comunque i reti non raggiungeranno mai questa dimensione e quindi agli occhi dei romani sembravano appunto molto imbarbariti. Per questo dicono che sarebbero degli etruschi imbarbariti a causa della mancanza del contatto con le genti etrusche più civilizzate dell'Etruria settentrionale e meridionale. Ricordiamolo, l'Etruria settentrionale corrisponde all'attuale Toscana, l'Etruria meridionale al Lazio settentrionale. Poi invece l'Etruria padana? Esatto, poi c'è anche l'Etruria padana, che è un'altra cosa, e che è proprio quella parte di Etruria che sarà la prima a scomparire, spazzata via proprio dalla calata dei Celti dell'inizio del IV secolo a.C. Poi in realtà c'è anche una punta di etruscità in Campania, poca cosa in realtà, è la città di Capua, che poi verrà conquistata dagli Osci.
E vabbè, adesso sappiamo anche che c'era un insediamento etrusco a Tavolara, quindi anche lì però quello è un discorso parzialmente diverso, che magari poi se c'è tempo lo approfondiamo un po', però adesso parlando dei reti, la tesi dei Latini, cioè secondo cui i reti erano una popolazione etrusca imbarbarita, viene ribaltata in età moderna dallo studioso Theodor Mommsen, che dice invece che non erano degli etruschi imbarbariti, ma dei barbari in qualche misura etruschizzati e quindi inciviliti, cioè una popolazione che era entrata in contatto con gli etruschi in epoca molto antica, magari all'inizio dell'età del ferro, possiamo ipotizzare, e ne aveva assorbito la lingua e in parte anche la cultura. La cultura materiale, infatti, cioè molti pezzi ascrivibili alla cultura etrusca si ritrovano in contesti reti. Per esempio, mi vengono in mente dei morsi di cavallo equini che hanno delle fogge tipicamente etrusche, appunto si ritrovano anche in insediamenti, in contesti retici. E quindi questo, non possiamo sapere nient'altro dei reti al netto delle conoscenze di oggi. Questo è quanto. Bene, quindi abbiamo detto le grandi famiglie etruschi, dove trovarli, come parlare. Esatto. Che dici? Possiamo passare, diciamo, al secondo punto, a parlare della civiltà etrusca, almeno nelle Certo. macro categorie, visto che questo l'abbiamo detto. Allora, parlando di civiltà etrusca, nel senso della forma proprio dello Stato etrusco, intendiamo questo. Sì, ti chiederei Intendo casomai di questo. parlare della forma di governo, se... Sì, allora innanzitutto bisogna dire e ricordare che il mondo etrusco non è un blocco monolitico, è un mondo frammentato in città-stato, ognuna con le sue peculiarità, che sono peculiarità culturali, di cultura materiale, banalmente, cioè per esempio delle forme vascolari che si trovano a Cere non si ritrovano, ad esempio, a Tarquinia, per esempio, oppure dei calici tipici che circolano nelle città dell'Etruria settentrionale, non si ritrovano nell'Etruria meridionale. Quindi hanno queste Qui, se posso, particolari. mi ricordo un sacco le polis greche arcaiche, questo Sì, modo, beh, cioè le questa koiné dinamiche etrusca. le dinamiche sono analoghe, nel senso anche il mondo greco conosce dei particolarismi. Noi a scuola siamo abituati a studiare il mondo greco come se fosse diviso in due tra Sparta e Atene. E di solito con una preponderanza di Atene, cioè in realtà è l'istruzione che ci viene impartita, tende a privilegiare il mondo ateniese e a usarlo come paradigma per tutto il mondo greco. In realtà il mondo greco è molto sfaccettato, sia dal punto di vista culturale, delle forme di governo, ma anche linguistico. Se pensiamo che nel corso dell'VIII secolo, durante l'epoca della colonizzazione, della prima colonizzazione, ancora per esempio gli alfabeti non sono gli stessi da città a città, cambiano. E infatti in Etruria, in cui la scrittura arriva proprio attraverso il tramite greco e in parte anche fenicio, ma soprattutto greco-euboico, i greci adotteranno non un alfabeto solo, ma la totalità degli alfabeti greci euboici, tant'è che nell'alfabeto greco, soprattutto, nell'alfabeto etrusco, soprattutto l'alfabeto etrusco delle origini, si trovano dei segni che sono detti segni muti, perché magari ci sono segni diversi, tre segni diversi che indicano lo stesso suono. Per esempio, mi viene in mente i segni per la lettera S, per il suono S. All'inizio l'etrusco ne assorbe 3, che non gli servono. Cioè i greci Quindi ne hanno due, quelli, diciamo, canonici. Il greco che i si greci studia. sì, ne hanno 2, esatto, hanno il sigma semilunato e il sigma quello
tratti. Gli Etruschi assorbono il sigma a tratti, poi una lettera che ha la forma della X, che in realtà sarebbe la Xi greca, ma che gli Etruschi assorbono come S, come segno per il suono S, e poi il San, che è un altro sigma a tratti che deriva in realtà dalla lettera fenicia Zade. E li assorbono tutti e tre, ma in realtà due di questi sono segni muti, oppure all'inizio, quando vengono usati, sono, diciamo, hanno delle varianti locali, nel senso, magari una città predilige questo segno, il segno San, e un'altra città predilige il segno Sigma. Variano anche in questo. Magari possiamo ipotizzare, c'erano dei vari dialetti tra le varie Assolutamente, città. assolutamente, ma anche la composizione etnica delle città, delle varie città etrusche differiva leggermente, cioè non erano solo etruschi che vivevano nelle città etrusche. Questo perché gli etruschi non è che vivevano isolati dal mondo, vivevano all'interno di un contesto, quello italico, che condividevano con altri popoli, gli altri popoli italici, soprattutto quelli del centro Italia, ovviamente, le popolazioni osche, umbre, latine, anche celti, tant'è che celti più in là nel tempo, però per esempio a Orvieto, che sarebbe l'etrusca Belzna, sono attestati delle tombe che hanno un nome scritto sull'architrave, inciso, con dei nomi, e alcuni di questi nomi hanno un'origine celtica, sono chiaramente nomi celti, etruschizzati. Questo significa che la città di Velzna incorporava, cioè accoglieva nel suo tessuto sociale anche magari degli immigrati di prima, ma anche di seconda generazione. E in quel caso, nel caso in cui ci fossero stati degli immigrati di seconda generazione, questi sarebbero stati del tutto indistinguibili da un etrusco, perché avrebbero parlato etrusco, si sarebbero vestiti come vestivano gli etruschi, avrebbero venerato gli dei che veneravano gli altri loro concittadini etruschi, e quindi capite bene come, stando così le cose, quello studio sul DNA che diceva che gli etruschi hanno lo stesso DNA degli altri popoli italici perde di significato, perché già l'archeologia ci dice che le città etrusche sono anche in certa misura multietniche. Ci Ma sono anche, sì. se posso farti una domanda, scusami, riguardo però che rientra poi nelle forme di governo, noi non sappiamo se questi erano, come dire, dei meteci, cioè gente che viveva insieme, invece c'erano dei cittadini con la totalità di diritti, che erano casomai quelli di origine etrusca, oppure... Allora, sì, non possiamo saperlo, non potremo mai saperlo, perché innanzitutto non potremo mai saperlo? Non lo so. Allora, noi non abbiamo una letteratura etrusca, quindi la storia politica e le costituzioni delle varie città ci sono quasi completamente oscure, se non per i pochi dati che ci vengono dalle fonti latine e greche, che sono veramente pochi. Però, per esempio, per questo caso di questo celta attestato in una tomba etrusca di Orvieto, secondo me qui siamo in presenza di un cittadino di pieno diritto, perché questa tomba si trova non mi ricordo quale delle due necropoli principali di Orvieto, che sono quella di Crocifisso del Tufo e quella della Cannicella, in cui sono sepolti in queste tombe a camera, tutte più o meno uguali, esponenti di una classe media. Quindi non sono, diciamo, tombe umili o magari isolate, no, è una necropoli cittadina di una classe media. Alcune tombe, tra l'altro, hanno anche restituito dei pezzi di pregio, quindi insomma,
sono cittadini di pieno diritto, e secondo me in questo caso era un cittadino di pieno diritto questo celta a cui mi riferisco, e quindi questo mi fa pensare che anche degli elementi di origine alloctona potessero tranquillamente diventare cittadini delle città etrusche. Ma questo non stupisce più di tanto, perché in realtà anche Roma, per esempio, già dalla sua formazione accoglie elementi non romani. Le prime tre tribù, che sono Ramnes, Tizies e Luceres, le prime tre tribù della Roma monarchica, su cui poi si costruisce l'esercito, vabbè, si divide il corpo civico, rispondono alle tre diverse etnie di cui era composta la cittadinanza romana, cioè i Ramnes, che sono i romani, i Tizies, che probabilmente sono i Sabini, e i Luceres, che probabilmente sono l'elemento etrusco di Roma. Lo apriamo adesso il vaso di Pandora o lo lasciamo alla fine? Allora, diciamo L'hai ancora due lanciata? parole Ok. sulle forme di governo etrusche. Allora, come dicevo, non conosciamo la storia politica delle città etrusche, non la conosceremo mai perché non abbiamo una letteratura etrusca, se non i pochi dati che ci arrivano dalle fonti. Però dalle epigrafi abbiamo parecchi nomi di magistrature. Allora, per esempio, partiamo dalla magistratura più importante, che era quella del lucumone, che possiamo assimilare al re. Aveva poteri sia civili che religiosi. Questo in realtà non stupisce, perché nel mondo antico, diciamo fino all'età arcaica, il re era normale che coprisse anche funzioni sacerdotali. Ma se Quindi pensiamo anche fino alla Seme Regime, il re era, come dire, incoronato dal Papa, cioè da Dio, è Napoleone che lo fa diventare terrestre, per dire. Quindi questa roba, sì, sì, regalità, beh, qua diritto allora qui proprio divino, il re non è anche sacerdote, cioè officia certo, dei riti religiosi. come Quindi, se non cioè, per era... esempio, i re medievali venivano incoronati dal Papa, però non è che dicevano messa. No, certo, Il quello... Lucumone e i re arcaici sì. Cioè anche Romolo stesso officiava dei riti, e cosa che poi sarà ripresa per esempio da Augusto. Augusto ci tiene tantissimo a recuperare le antichissime tradizioni dei Romani, che non erano troppo diverse da quelle etrusche. Comunque, il Lucumone è appunto attestato fin dal forse una figura di questo tipo era già presente in epoca villanoviana, quando compaiono le prime tombe a tumulo, quindi le prime tombe gentilizie delle grandi famiglie etrusche, che poi saranno quelle che esprimono l'aristocrazia delle città in età storica. Possiamo ragionevolmente pensare che già in questo periodo, quantomeno alcune città, avessero già questo tipo di forma di governo, quindi una sorta di monarchia. Il lucumone tendenzialmente doveva essere coadiuvato da un'assemblea di anziani, quindi un senato, come anche era a Roma. Sappiamo che Romolo governava come in qualità di re, però si appoggiava, aveva un consiglio di anziani che lo aiutavano nel comando della città. E tra l'altro, abbiamo pochi nomi di re barra lucumoni attestati. Uno di questi è Porsenna del VI secolo a.C., re di Chiusi e di Volsini, che appunto alla fine del VI secolo a.C. creerà un potentato, diciamo, tra la zona del lago Trasimeno, a nord del lago Trasimeno, dalla Val di Chiana fino alla zona di Orte, quasi a nord-est di Roma. Poi, anzi, dal racconto di Livio sembrerebbe anche che
che Porsenna sottometta Roma. Poi in realtà il racconto di Livio non lo dice. Livio dice che Porsenna viene respinto, però il dato archeologico, quindi di questo potentato che viene creato dal re di Chiusi e di Volsini, ci fa propendere più per un'egemonia di Porsenna, quindi di questo re etrusco, anche su Roma. Poi, altre magistrature che compaiono nelle epigrafi sono quelle del Zilac o Zilat, che viene nominato nelle tavole di Pirgi, riferito anche a, sappiamo il nome e cognome dello Zilat o Zilac di Pirgi dell'epoca, che era Tefarie Vellianas, si chiamava così, lo Zilac, e è una magistratura che è assimilabile al pretor latino. In realtà nella pratica i suoi poteri non dovevano essere dissimili da quelli del lucumone. Infatti sembrerebbe proprio che questo Tefarie Vellianas detenesse un potere regale, un potere più o meno assoluto. Ma, ecco, la cosa forse differente è che lo Zilac non ha anche il potere sacro. Non Guida ricopre. l'esercito? Non si sa. Non si sa se Ok. fosse. Probabilmente sì. Quindi questa Sicuramente distinzione potere regale sacro, invece la parte dell'esercito ad sì, di altri. solito il comando dell'esercito comunque rientra, cioè non c'è ancora la distinzione potere civile, potere militare. Comincia ad esserci con il Zilac, con lo Zilac o Zilat, la distinzione tra sfera sacra e sfera civile. Poi altre magistrature sono il Purz o Purzne, che corrisponde al greco prutanis, cioè il pritano, ed era forse una sorta di o dictator, quindi una magistratura straordinaria, quando veniva conferita, significavano pieni poteri a una sola persona per un tempo molto limitato, oppure genericamente un capo di Stato, una sorta di capo di Stato, una figura quindi più istituzionale che poi effettiva, non si sa bene. Poi, quello che ho nominato prima, che è nominato anche nella Stele di Lemno, il Maru, che, come dicevo, è confrontabile con gli edili romani, e per ultimo il Kamz, che doveva anche questo avere dei poteri analoghi al Maru, quindi come gli edili latini, quindi di amministrazione delle strade, mantenimento delle infrastrutture, cose del genere. Quindi è una società comunque complessa, città anche complesse per avere Ah sì, questo tipo assolutamente. di E magistrati. poi, adesso io ho citato solo le magistrature, ma se vogliamo parlare proprio di, diciamo, costituzioni statali, qui siamo, diciamo, di fronte a una varietà assimilabile anche, cioè che si ritrova nel mondo greco. Abbiamo città che sperimentano la monarchia, come Chiusi con Porsenna, ma doveva avere un re anche Veio, sicuramente Veio aveva un re. Altre città che sperimentano forme di potere nel corso dei secoli, ovviamente. Nel corso dei secoli magari una città può sperimentare diversi tipi di costituzioni, come Roma del resto. Roma parte monarchica, poi diventa repubblicana, poi di nuovo monarchica, cioè l'impero alla fine è una sorta di monarchia. E dicevo, alcune città etrusche sperimentano anche probabilmente forme di governo più allargate, non mi spingo a dire Oligarchico, democratiche, però più oligarchico allargate. aristocratico, un po' come questo periodo che No, no, introduce la quello Grecia. è un'altra cosa. Cioè, Ah, ok. l'oligarchia era largamente diffusa come forma di governo tra le città etrusche.
Invece questa cosa a cui faccio riferimento è propria della città di Velzna, quindi di Orvieto, della Orvieto etrusca, in cui appunto nel corso del VI secolo emerge questa classe media di cui sono specchio le due necropoli che citavo prima, di cui vi faccio vedere anche una foto. Ho sbagliato? Una domanda, Ok. se posso, ma in questa necropoli abbiamo trovato equipaggiamento politico? Dove? Perché in questa città che mi hai detto più Ah, sì, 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 democratica, certo. Beh, moderata? allora, poi ci No, no, arriviamo. perché il nesso secondo me, appunto, arrivando un po' dal mondo greco, questa cosa mi manda E molte infatti adesso ci suggestioni. arrivo. Sì, sì. Allora, la foto, eccola qui. Ditemi se la vedete. Eccola qui. Questa qui è la necropoli di Crocifisso del Tufo di Orvieto. Come vedete, tutti questi quadrati che si vedono sono delle tombe a camera e sono più o meno tutti uguali. Questa necropoli, insieme all'altra, quella della Cannicella, sono organizzate come delle piccole città, con queste tombe a camera che sembrano delle casette e sono appunto lo specchio di una classe media che sembrerebbe assumere l'egemonia sociale, sociopolitica a Velzna nel corso del VI secolo, scalzando la più antica aristocrazia che prima deteneva il potere, l'aristocrazia terriera. Probabilmente questi signori di questa classe media si sono arricchiti, diciamo, non con l'agricoltura, con la proprietà terriera, ma con il commercio, l'artigianato e cose del genere, no? Le attività L'incubo di tipiche. Esiodo, praticamente. Esatto, esatto. E sì, è anche in questo periodo, il VI secolo, in cui il mondo etrusco e il mondo italico in generale assorbe. Ah, Flipper Prof, certo, Marco Mellace, che saluto. Ciao Marco. Ciao Marco. Sì, sì, bravissimo, fa delle ricostruzioni dei monumenti antichi, delle città antiche che sono veramente fantastici. Tra parentesi stiamo organizzando di fare una live con un Phil Prof riguardante le bellezze del Partenone di Atene, quindi Ah, state bellissimo. in contatto. Sì, avevo fatto, mi pare, la stagione scorsa, all'inizio di quest'anno, alla fine dell'anno scorso, non mi ricordo esattamente, una live con lui dove parlavamo delle 7 meraviglie del mondo. Bello. Sì, sì, è Io sempre, sono sempre attenaio bello perché centrico, lui mi fa fermo ad questi. Atene, scusate. Sì, sì, lui fa queste ricostruzioni 3D veramente, veramente succose. Allora, dicevo, il VI secolo è il secolo in cui il mondo etrusco assorbe la falangeoplitica, la tattica della falangeoplitica, dove, che non è solo espressione di una tattica militare, ma è proprio l'espressione di uno status sociale, cioè non sono più gli eroi omerici, quindi gli aristocratici che sfidano singolarmente il loro omologo di una città nemica. E se mi permetti, il simbolo è il cavallo, che gli aristocratici Assolutamente. combattono a cavallo, infatti si vede che l'arma che vince a livello come dire, che è pesante è il cavallo che determina le battaglie. Sì, in realtà nel mondo etrusco è il carro l'arma. Addirittura, Sì, è la biga, cavolo. è la biga. È Ah, il carro da guerra che però non ha una vera utilità tattica, perché, come immagino sappiate, il territorio del centro Italia non è che si presta molto a lanciare al galoppo una biga su per i colli. colline e pietraie varie degli Appennini. No, è una questione di status, però che fa riferimento a un preciso ideale omerico, a cui appunto aderiva la più antica nobiltà etrusca e che continuerà, l'antica nobiltà etrusca non verrà mai spazzata via, sia ben chiara questa cosa, continuerà a vivere fino alla romanizzazione e farà sempre riferimento a questo ideale omerico. E appunto il fatto che questa
classe media non faccia riferimento nelle sepolture con magari i corredi appunto di carri, cavalli, corpo del defunto incinerato e cioè incinerato, messo dentro a un vaso e avvolto in un panno, tipico appunto del rituale di stampo omerico. Questa classe media non fa niente di tutto ciò, e quindi ci fa pensare che fosse composta da quei cittadini soldato, quindi una classe sociale di pari, piuttosto allargata, che combatte fianco a fianco nella falange oplitica. E appunto, dicevo, il VI secolo è il secolo d'oro per della falange oplitica in Etruria. Se Poi, in posso, realtà... scusami se ti interrompo, VI secolo, giusto per dare quella connotazione a livello un po' un aspetto più ampio del Mediterraneo. Nella Grecia, ad Atene, all'inizio del VI secolo, abbiamo le riforme di Solone, quindi per il debito, tutto quanto, che per sedare queste continue anche tensioni sociali tra gli aristocratici e la classe degli opliti, che è la classe dei medi piccoli proprietari, però stiamo parlando di proprietari terrieri. Poi per tutto il VI secolo ad Atene sarà anche il secolo di Pisistrato, della sua tirannia, e quindi questo continuo gioco tra Pisistrato, un aristocratico che viene tra gli aristocratici, ma, come dire, strizza l'occhio in favore, diciamo, del demos per prendersi, impossessarsi il Tyrannos della cosa pubblica greca. Questo è quello che avviene, diciamo, è tutto il VI secolo nella Grecia continentale, ci sono queste tirania. L'unica sarà Sparta, che sarà un'oligarchia, però è una roba, a mio avviso, che risente un po' tutto il Mediterraneo, forse esagerato, però in questo caso vediamo dei No, ma paralleli tra sono l'Etruria. assolutamente d'accordo con te, tanto più che proprio probabilmente facendo leva su questa classe media, alla fine del VI secolo Porsenna prenderà il potere. Porsenna, che tra l'altro era di origine oscia, non era neanche un etrusco puro sangue. Mm. Appunto è Un tipico dei Tyrannos. tiranni fare leva sul demos per combattere l'aristocrazia, l'antica aristocrazia che deteneva il potere. Certo. E poi se posso, l'ultima suggestione che mi è venuta in mente, ovviamente non c'entra nulla con questo discorso, però questo, il fatto di fare le tombe tutte uguali, mi è venuto in mente il secondo discorso di Pericle nella guerra del Peloponneso, quando di fatto è un elogio, siamo nella democrazia radicale, è un'altra cosa, però il fatto di una società uguale, fare le tombe tutte uguali, e tutti quante le ossa, i caduti di Atene erano portati, come dire, seppelliti nelle stesse tombe comuni ed erano seppelliti per tribù, quindi si vede anche ancora di più un atteggiamento, se vogliamo, egualitario più che dire democratico anche in questo caso. Questi, come combattevano questi soldati oplitici uguali tutti quanti in fila, così venivano anche seppelliti. Non abbiamo queste grandi tombe aristocratiche. Prego, scusami se ti ho Sì, sì, interrotto. sì, no, assolutamente d'accordo con te. Bisogna comunque tenere presente, da un punto di vista strettamente militare, il mondo italico utilizza la falange, ma sempre in una declinazione un po' diversa, nel senso, è chiaro già dall'epoca villanoviana, dal primo orientalizzante, cioè dal VII fino VIII, inizio VII secolo, che l'arma principe tipica delle popolazioni italiche è il giavellotto, che poi verrà sublimato, cioè vedrà la sua massima espressione nel pilum, che sarà poi il giavellotto tipico del legionario romano, ma viene inventato in ambito etrusco. La più antica attestazione di pilum che abbiamo viene da Vulci, datata al V secolo a.C. Quindi è un tipo sì di falange oplitica, ma che diciamo doveva essere coadiuvata da degli schermagliatori, comunque essere un tipo di schieramento più agile, quindi non una falange oplittica di stampo greco puro. Ecco, Come questo, questa ad è esempio. l'Olpe Chigi, che proviene dal tumulo Chigi di Veio, e che una ceramica, è un vaso di importazione corinzia, non è etrusco, cioè è trovato ovviamente in una tomba etrusca, ma è di importazione, e appunto, raffigura due schieramenti oplitici
che combattono. Non doveva presentarsi così, esattamente così, uno scontro in Italia nello stesso periodo. Avremmo visto probabilmente o gli stessi opliti che oltre alla lancia da urto portavano con sé dei giavellotti, come per esempio vediamo nell'Oinokoi di Tragliatella, di cui mi pare anche di avere un'immagine, adesso la metto. Eccola qui. Non so se... No, è uscita. Ok, Devi adesso ricaricarla. la rimetto. Questa Questa qui? qui. No, questa qui è Ok, scusami. una situla. Questa qui. Qui vedete in questo riquadro, ditemi, si vede il cursore, sì, del Sì, mouse. si vede. In questo riquadro si può vedere una fila di guerrieri che è armata di scudo e di 3 o 2, in alcuni casi, giavellotti. Quindi, appunto, come dicevo prima, è sì un tipo di falange oplitica, ma un tipo di falange oplitica più duttile, più versatile, che privilegia anche lo scontro a distanza, non solo la mischia. Che se posso, a mio avviso, si è detto, si dice spesso che la falange oplitica sia il modello filosofico, che i greci sono filosofi, allora rifuggono la guerra. Se posso, è la mia idea personale, ecco, quindi, come dire, sono un signor nessuno. Secondo me questa cosa non è da riferire a questo, perché i greci e filosofia, come dire, noi abbiamo il mito di Atene, ma gli ateniesi hanno messo a morte Socrate, che era il più saggio uomo di tutti. Platone si è fatto la sua scuola, la sua accademia fuori da Atene, lo stesso Aristotele, lo stesso Epicuro. Gli unici erano i stoici, però per dire, anche Atene la filosofia non va proprio a braccetto. Secondo me è più da ricercare per lo spirito agonistico. Il mondo greco, ellenico, è un mondo agonistico nella politica, hanno inventato le Olimpiadi, hanno questa propensione, e la guerra oplica di fatto è una guerra agonistica, ci si ammazza, sì, non è il fine quello di ammazzarsi, perché fino alle guerre persiane i greci combattono tra di loro, quindi non hanno il fine di ammazzarsi completamente, ma è più una roba ciclica, ogni estate ci troviamo e vediamo un po' cosa succede, cioè il territorio ce lo gestiamo così, e se vogliamo una guerra politica è una sorta di partita rugby un po' aggressiva, ecco, ci si spinge tutto, lo scopo è quello di rompere le linee, però una volta che appunto le linee erano rotte, gli opliti non andavano in inseguimento, perché non ce la facevano, lo scudo oplitico pesava intorno ai 6 kg, casomai andava la cavalleria, però il fine non è quello, la distruzione, l'annientamento dell'avversario. Ed è molto interessante come la falange oplitica entra in crisi di fatto con la guerra Peloponneso, quando di fatto vengono introdotti della fanteria leggera, i peltasti che usano di fatto i giovellotti, ma questi vengono dalla Tracia, quindi da un mondo diverso. Se posso, chi usa i giavellotti propriamente nella Grecia, vediamo che è la cavalleria, e qui ci si rifà sempre al modello, se vogliamo, omerico, come gli eroi andavano in Omero, andavano nel carro, lanciavano i giavellotti. Vediamo che, a mio avviso, ancora la cavalleria sono aristocratici, sono i bei, come dire, i bei ragazzi, quelli che dell'aristocrazia, che la guerra la fanno in questo modo, lanciandosi i giavellotti, e dico, quindi avendo probabilità minori di poter morire, che un po' tutte le guerre, i morti maggiori erano nella fanteria, anche nelle guerre più moderne. Chi aveva la cavalleria di solito, quando le cose andavano male, poteva fuggire, e quindi vediamo che appunto nella cavalleria si avevano più probabilità di Sì, da un sopravvivere. certo punto di vista sì, però cioè la mischia, nella mischia ci si spingeva, magari si affondava un po' la lancia, però poi quando l'avversario cedeva, scappava e finiva lì. Invece il giavellotto è Certo, fatto specificamente per uccidere. certo. Infatti, E, appunto, come hai ragione pienamente te, si vede che nel mondo italico è ben diverso, ma volevo solo dire, forse non ho detto bene, che già con la guerra del Peloponneso questa roba si gioca un po' sporco, ecco, non è più questa guerra agonistica, ma appunto le armi a distanza, come dire, di fatto anche in Grecia si va a una guerra di annientamento, come di fatto anche la guerra del Peloponneso. La guerra del Peloponneso è uno spartiacque, alla fine si vuole veramente annientare assolutamente. l'avversario, e si introducono queste nuove tattiche, e non solo. Prego. Assolutamente d'accordo con te. E quindi, appunto, vediamo questa
questa dimensione di giocare sporco nel mondo italico c'è da subito, come si vede che dall'Oenocoe di Tragliatella, che mi pare sia del VII secolo. Quindi un periodo in cui già possiamo immaginare che la falange stava cominciando, perché non è che ovviamente un giorno all'inizio del VI secolo si sveglia un etrusco, un latino e si mette a combattere con gli altri suoi concittadini come un falangita oplitico. Ovviamente c'è stato un processo di assimilazione più o meno lungo. Nel VII secolo già dovevano in qualche modo cominciare ad essere presenti degli opliti, tanto più che molte panoplie risalenti al VII secolo sono panoplie di un guerriero oplita, di un oplita. Quindi già nel VII secolo possiamo immaginare che venisse adottata questo tipo di tattica. Chiudendo il discorso sulle forme di governo, possiamo dire che la forma comunque più attestata nelle città etrusche fosse quella proprio dell'oligarchia, quindi di un gruppo ristretto di famiglie che si spartiva il potere in città, si spartiva le magistrature, che in alcuni casi poi, quando le classi subalterne prenderanno il potere, scacciando l'antica aristocrazia, proprio per evitare l'eccessivo monopolio di queste magistrature, o che addirittura sfociasse magari in una monarchia, la costituzione della città, vengono introdotte le magistrature collegiali, come anche a Roma. Sappiamo che era successo così anche a Roma. E quindi più pretori, 2 pretori magari, che ne so, 5 zilac, cose del genere. Bene. Volevo chiederti, se non vuoi aggiungere altro, sempre parlando della società, arrivare al grande tema, se vuoi, della donna etrusca. Se fossi d'accordo, che Certo. spesso, come dire, parlaci tu, anzi, senza fare presentazioni. Sì, allora, la donna etrusca, siccome le fonti ce la presentano, che sono delle fonti greche, Aristotele e Teopompo, essenzialmente, ce la presentano come Aristotele, vabbè, si limita a dirci che la donna etrusca banchetta con il marito sdraiata sotto la stessa coperta del marito, che vabbè, a noi non ci cambia più di tanto. Cioè, cosa c'è di strano? C'è di strano che per i greci il banchetto, cioè il simposio, era un affare di uomini, in cui le donne non partecipavano assolutamente, a meno che non fossero etere, cioè non dico Accompagnatrici. prostitute, perché le etere non erano esattamente, quella è la pornè in greco, Delle la geishe. prostituta. Esatto, erano più delle geishe, che potevano partecipare ai simposi. Quindi, diciamo, alle orecchie di un greco, sentire che la donna etrusca poteva partecipare, la moglie proprio dell'uomo che stava a banchetto, poteva partecipare con lui, doveva suonare molto esotico, e quindi probabilmente Aristotele lo dice per dare una nota di colore. Invece Teopompo, che è della stessa più o meno generazione, un po' più giovane di Sì. Aristotele, ma comunque più o meno siamo negli stessi anni, nel IV secolo, che è un vecchio bisbetico, dice che sono proprio delle depravate, perché fanno ginnastica con gli uomini, non ritengono riprovevole mostrarsi nude, banchettano ovviamente con gli uomini, ma non accanto al marito, come diceva Aristotele, a chi capita, e poi sono anche delle grandi bevitrici. Ora, forse queste cose vanno un po' ridimensionate, nel senso, a cominciare dalla nudità. In tutte le rappresentazioni che abbiamo di donne etrusche, in quasi tutte quantomeno, no, sì, in quasi tutte, in alcune a volte capita di vedere delle donne etrusche a seno scoperto. Quando si vedono donne nude nelle rappresentazioni etrusche e non siamo in presenza di soggetti erotici,
quindi proprio scene di rappresentazione di atto sessuale, che era abbastanza comune nella pittura vascolare, ma anche greca, non solo etrusca. Ebbene, di solito sono vestite di tutto punto. Di solito ovviamente vengono rappresentate le matrone, chiamiamole così, con questa accezione latina, cioè le nobili donne, sono sempre molto riccamente vestite. E tra l'altro anche il fatto che si sedessero, si sdraiassero non accanto al marito, ma a chi capita, forse non è proprio così, perché tutte le rappresentazioni che abbiamo di coppie a banchetto, come ad esempio questo bellissimo detto sarcofago degli sposi, ma che in realtà è un cinerario, ebbene, il contesto funerario di ritrovamento ci fa ragionevolmente supporre che si tratti di una coppia di sposi. Difficile che sul monumento funebre venga ritratto l'uomo insieme a una prostituta o a qualcosa del genere, a un'amica. No, sarà ben sua moglie Che quella. dipende la moglie se era morta o meno. Sì, certo, ma forse anche se la moglie era in vita. Non era molto elegante, ecco. Quindi, allora, in passato è anche uscita la teoria secondo cui la società etrusca fosse una società matriarcale, cioè in cui le donne ricoprivano un ruolo preminente di comando sugli uomini. Appunto, che se posto società matriarcale vuol dire esattamente questo, quindi se è una società patriarcale è l'uomo che comanda, sta nei maggiori posti di governo, di controllo della società matriarcale è esattamente l'opposto. Prego. Sì, e in realtà, a parte che questo concetto di patriarcato e matriarcato sono categorie moderne, cioè le abbiamo inventate noi. Se noi avessimo chiesto a una donna etrusca: scusa, ma la società in cui vivi è matriarcale o patriarcale? Lei non avrebbe anche magari anche se gliel'avessimo detto in fluentissimo etrusco, non avrebbe capito il senso della domanda. Questo perché queste categorie le abbiamo inventate noi, non si possono, cioè è difficile, tra l'altro le abbiamo inventate noi per organizzare gli studi, ma in realtà se andiamo a vedere le singole città, le singole costituzioni, è difficile affibbiare questo tipo di categoria a qualsiasi tipo di società. Per esempio, una società come quella romana, che è definita patriarcale per eccellenza, dove il pater familias, cioè il capofamiglia, aveva diritto di vita e di morte su tutti, cioè tra l'altro non solo sulle donne, anche sui figli, per esempio, o sui nipoti. Ebbene, nella società romana esistevano le vestali, che erano donne che avevano il monopolio di uno dei culti più importanti della città, che era il culto di Vesta, le quali dovevano prestare servizio per un tot di anni, ovviamente a Vesta, mantenendo la verginità e il nubilato, ma in questo periodo potevano accumulare proprietà private e poi, contrariamente a quanto forse alcuni pensano, non erano vestali a vita. Intorno ai 30 anni il loro servizio finiva, tornavano ad essere parte del tessuto sociale romano come donne libere e con delle proprietà, e soprattutto, essendo il culto di Vesta molto vicino, cioè uno dei culti più importanti, quindi anche vicino alle alte sfere della politica romana, erano immanicatissime con l'aristocrazia, avevano conoscenze, avevano potere. E quindi, e tra l'altro tutti infatti ambivano a sposarsi le vestali, i rampolli dell'aristocrazia romana, proprio perché erano donne ricche e potenti. E quindi, se questo succedeva in una società che definiamo patriarcale per eccellenza, in una società come quella etrusca, dove la donna appare da subito, fin dall'epoca villanoviana, con uno status paritario a quello di un uomo, direi che non si può definire sicuramente una società matriarcale, quella etrusca, ma secondo la nostra concezione nemmeno patriarcale. Uomo e donna nella società etrusca sono pari, però quello che è diverso,
cioè la differenza tra i due sta nel ruolo. Entrambi hanno due ruoli importanti, fondamentali per la società etrusca, per le società etrusca, diciamolo meglio, ma diversi, profondamente diversi. L'uomo è il guerriero, è colui che ricopre le cariche pubbliche. La E quindi, donna se posso, scusami, sì, proprio questa cosa proprio interessante, non troviamo dell'attestazione appunto una donna guerriera etrusca, perché proprio questo è no. il legame che io voglio un attimo andare a toccare. Ma no, Re, una la guerra regina è etrusca. appannaggio dell'uomo. Beh, ma cioè, in realtà le donne guerriere nella storia, a meno che non si tratti di popolazioni della steppa con arcieri a cavallo e quindi con donne che praticano questo tipo di tattica, le donne guerriere praticamente non esistono nella storia. Anche famose Shield Maiden vichinghe, diciamo, norrene, che sono salite agli onori della cronaca con quell'orribile serie Vikings, che tra l'altro a me è piaciuta anche, però vabbè, non la si può vedere pensando di guardare qualcosa di storicamente accurato. Beh, sono messe in quel modo come lo mettono, è un falso storico. Poteva capitare che le donne si trovassero a combattere, ma è una situazione del tutto eccezionale, del tutto Come ad eccezionale. esempio Pirro è stato ammazzato perché una vecchia gli ha lanciato una tegola in testa, però questo non la fa una donna guerriera, ricordiamo, questo l'aveva detto Joel di Europa Antica, non Sì, sì, sono delle parole è mie, una fonte, quindi adesso non mi ricordo quale autore greco lo riporta mi questa pare storia. Plutarco. Plutarco? Sì. Mi pare nella vita di Pirro ci dice la sua fine. Se era a Corinto, a Sparta, no, forse stava seguendo Corinto, no, stava seguendo Mi Sparta, poi è sa che andato a stava forse Corinto. durante l'assedio di Megalopoli, adesso non vorrei, no. Vabbè, forse sai, gli arriva una tegola in testa. No. E Sì, nel comunque era in Peloponneso, Grecia, sì, Corinto, sì, sì. Argo, Megalopoli. Cioè, gli arriva sta tegola in testa e una vecchietta ammazza Pirro, che è stato il più grande generale dopo Alessandro Magno nel mondo ellenistico, però appunto stiamo cauti. Se posso, perché non ci sono donne guerriere? Perché la guerra è una cosa, almeno in questo momento, che è un mondo estremamente fisico, è maschile, perché non è una dichiarazione di dominio maschile, però anche oggi l'uomo a livello fisico, muscolare, è più forte, più muscoloso. Infatti non è un Ma sì, caso è i chiaro, è record, chiaro, ma i re- poi c'è anche un altro motivo, cioè la donna fino al 1800, a un certo punto della sua vita era normale che diventasse madre e, questa cosa era già nell'Ottocento ovviamente era importante. Nel mondo antico, nelle dimensioni delle città-stato, era ancora più importante perché era la donna che assicurava una continuità alla città. Quindi non si potevano permettere di perdere le donne. Infatti qua, scusami se ti interrompo, è molto interessante, i greci, maschilisti, quello che vuoi, Sparta, che è una società super di testosterone, come abbiamo visto in film, è interessante, gli uomini non potevano ereditare per la costruzione di Sparta, gli unici che potevano ereditare erano le donne, e quando una donna diventava vedova portava in sé anche il suo patrimonio. Infatti nel corso dei secoli si è visto come la costituzione spartana degli uguali di fatto è andata a scricchiolarsi proprio per questo motivo. Poi un altro esempio, se posso fare a livello anche fisico, donne guerriere li troviamo, se vogliamo, nella seconda guerra mondiale, nell'Armata Rossa, ma principalmente sono cecchine o guidano, sono aviatrici, anche lì. Quindi è come le arciere della steppa, quando il combattimento non è brutalmente fisico. Allora questo lo vediamo. E poi un altro esempio, se posso, anche i greci, tutto questo mondo matriarcale, pensiamo ad Aspasia, che è una figura di tutto primo piano, una figura emancipata, amata da Periclo, una donna di grandissima cultura, odiata dagli ateniesi, che lì questi erano veramente maschilisti fino Sì, anche perché poi alla... non era ateniese lei, Infatti non quindi era già il ateniese, fatto era una che non donna di eri ateniese, per cultura, un ateniese eri ma un po' poi, un sì, infatti un Satana, ma poi è anche interessante perché gli ateniesi erano così legati, se vogliamo, alla donna, chiuderla in casa, ed è anche la nostra grande specchio, noi vediamo il mondo greco, lo vediamo sempre attraverso Atene, perché le fonti che abbiamo greche principalmente parlano di Atene. È anche importante perché
una riforma che ha fatto lo stesso Pericle, se era cittadino ateniese, se tutti quanti i due genitori erano ateniesi. Quindi c'era un maggior come dire, attenzione, se vogliamo usare questa parola, al sangue, ai natali, cose che a differenza come sarà Roma o gli Etruschi abbiamo visto, erano società, se vogliamo, più aperte all'ingresso di altre classi dirigenti. Poi volevo solo aggiungere brevemente, avevo letto tempo fa questo libro, Antropologia del mondo contemporaneo, di Eleutera, quindi una rivista molto radical di sinistra, dove questi autori riflettono sul concetto di una società patriarcale e matriarcale e dicono, attenzione, una società matriarcale, sono antropologi, quindi gente estremamente di sinistra, dice attenzione, una società matriarcale, se in una società patriarcale chi comanda è il marito, in una società matriarcale chi comanda è il fratello della sorella. Un esempio, se vogliamo, di una società storica di fatto è la società ebraica, quella è una società matriarcale. Poi dovremmo dire matrilineare, perché sia ebreo se la madre è ebrea, quindi la società matriarcale come intendiamo noi, che la donna comanda, che quindi è una donna guerriera, perché c'è sempre questo legame, non possiamo approfondirlo, ma è interessante, tra potere e soldato. L'abbiamo visto brevemente prima parlando di quella città dove di fatto la classe dirigente diventano i fanti o politici. Bene, chi comanda, chi lotta diventa di fatto, accede al potere. Questo però è un grande discorso, però vediamo... Le armi da sempre fanno parte diciamo, della rappresentazione del potere. Certo. E a volte si trovano anche, per esempio, a volte in contesti femminili, però questo non ci deve far pensare che siamo di fronte a donne guerriere. Per esempio Probabilmente siamo di fronte a fenomeni di diciamo devozione del marito verso la moglie, che quindi depone le sue armi appunto nella tomba della moglie, oppure nel caso in cui si fosse trattato di una donna particolarmente potente e influente, che magari ha ricoperto anche delle cariche, non lo sappiamo, appunto potremmo pensare che conferiscano, siano simbolo di potere, ma non che la donna, questo sto parlando dell'ambito etrusco, che appunto combattesse nella falange. Questo anche per evidenti limitazioni fisiche, cioè non avrebbe potuto sostenere il combattimento. E quindi, se posso, un esempio, questo sarebbe anche il caso, diciamo, di Boudica. Siamo in storia romana, d'altra parte Boudica diventa la regina guerriera, comanda tutti quanti, si veste di armi perché sono simboli appunto dello status politico, e quindi che guida anche l'esercito. Poi era un caso eccezionale, i romani erano alle porte, non si poteva stare lì a decidere chi dovesse comandare, quindi questi sono casi eccezionali, però anche lì non è che Boudica si lancia in prima fila e combatte. Sì, ma tra l'altro poi il fenomeno di Boudica è estremamente circoscritto, certo. Sia nello spazio che nel tempo, che nella portata. Certo. Niente di che. La cosa veramente interessante invece delle donne etrusche è proprio il loro ruolo che emerge dalle sepolture fin dall'epoca villanoviana, il fatto che è iperostentato il loro ruolo di tessitrici. Pittura vascolare, bassorilievi su troni, e chi ne ha più ne metta. Rocchetti nelle tombe. I rocchetti sono appunto dei piccoli strumenti che servono per annodarci intorno il filo filato, appunto, conocchie, tutti strumenti per la tessitura che si trovano in gran copia nelle sepolture femminili. Probabilmente questo loro ruolo di tessitrici le ha rese particolarmente abili in un altro tipo di tessitura, che non è una tessitura pratica, la tessitura dei tessuti, ma una tessitura figurata, quella di tessere parole. Molto probabilmente le donne etrusche sono state le prime depositarie della conoscenza scrittoria. Questo perché
perché lo ipotizziamo? Perché i più antichi oggetti iscritti, che non sono ancora epigrafi, sono segni alfabetici, si trovano appunto da metà circa dell'VIII secolo avanti Cristo solo in tombe femminili, esclusivamente in tombe femminili, mentre le prime iscrizioni in tombe maschili si datano diciamo al primo quarto, alla fine del primo quarto del VII secolo avanti Cristo. Quindi 50-60 anni dopo cominciano a essere iscritti, e sono oggetti iscritti in tombe principesche, cioè tombe particolarmente ricche di personaggi aristocratici, se non addirittura di rango regale, lucumoni, a dimostrazione di quanto la scrittura fosse una faccenda particolarmente prestigiosa. La scrittura dona valore a un oggetto che reca in sé, sugli oggetti spesso troviamo scritto il nome di chi ha donato quell'oggetto. Ebbene, il nome di chi ha donato l'oggetto, che di solito è un aristocratico, secondo la concezione l'antropologia del dono, chiamiamola così, questa dedica proietta l'autorevolezza e l'autorità e il prestigio del dedicatario sul dono, cioè del dedicante sul dedicatario del dono. Cioè io che ricevo un dono su cui c'è il nome dell'aristocratico che me l'ha donato, in qualche modo fa brillare me di luce riflessa. Cioè assumo prestigio, acquisto prestigio in base al dono che mi è stato fatto da un personaggio di alto rango, che è testimoniato appunto dal suo nome scritto sul vaso, sulla spada, sullo specchio, insomma, su qualsiasi oggetto. E in questo modo anche l'oggetto in sé non è, diciamo, non è rilevante ai fini del dono. Cioè che tu mi stia regalando un'anfora o un calice per il vino o un pugnale, se c'è la scritta sopra che me la stai donando tu, ha più o meno lo stesso valore. È più la persona che dona che dà importanza al dono che non l'oggetto in sé. E questo, appunto, che è alla base dei rapporti tra le grandi famiglie aristocratiche di tutte le città etrusche, appunto, è un tipo di proiezione che ha la sua origine dall'assimilazione della scrittura, che molto probabilmente, appunto, ripeto, è stata trasmessa per la prima volta, assimilata dalle donne, che probabilmente forse avevano anche un loro spazio sacro in cui insegnare questo tipo di disciplina, la disciplina scrittoria. E quindi questo non fa che aumentare il prestigio della donna, che anche se non è una donna guerriera, ma l'abbiamo deciso noi moderni che la guerra reca prestigio a una persona, il guerriero, è una cosa più moderna, forse più medievale, da popolazioni barbariche, non lo so, mi vengono in mente le popolazioni dei regni romano-barbarici, quei popoli perennemente in armi, i popoli guerrieri, i Longobardi o i Franchi. Questa cosa del guerriero come dimensione più prestigiosa della società non è presente nella società etrusca. Cioè, chiaramente l'aristocrazia, gli uomini dell'aristocrazia fanno riferimento a un ideale guerriero omerico, ma come contraltare hanno una donna nobile che ha un altro tipo di valori, il valore della conoscenza, il valore
di assicurare un futuro alla città, di vestire la comunità, in quanto tessitrice, sono appunto le depositarie della conoscenza di confezionare abiti, che per noi può sembrare anche una cosa banale, ma nelle società italiche dell'inizio dell'età del ferro, del primo millennio avanti Cristo, non lo era affatto. E quindi appunto vediamo questa parità tra uomo e donna in tutti questi campi. Bene, allora, mancano 20 minuti alle 11. Dimmi tu cosa vuoi ancora. Sì, ma andiamo pure avanti. Certo. Allora, adesso diciamo le caratteristiche della società etrusca le abbiamo più o meno sviscerate, non c'è altro da dire. Abbiamo parlato delle forme di governo, della scrittura abbiamo parlato. E anche appunto il ruolo della donna. Il Beh, ruolo della l'ultima parte donna, un altro ruolo che aveva la donna, ecco, che non ho detto, è quello probabilmente alla donna erano riservate alcune pratiche mantiche di divinazione, anche questo lo sappiamo dagli specchi etruschi, dove si vedono delle donne che guardano nello specchio, in uno specchio appunto, perché appunto questa pratica di leggere i segnali divini nello specchio è tipicamente etrusca, ma non solo nello specchio, in tutte le superfici riflettenti, in altri specchi ci sono delle altre rappresentazioni in cui una donna guarda all'interno di un recipiente che sappiamo serviva per contenere dei liquidi, quindi guardava la luce riflessa dal liquido all'interno di questo recipiente. Quindi anche questo ruolo di interrogare gli dei sul futuro. A questo punto Beh, possiamo fare un po' una parabola storica, no? mi sa che questa Da- domanda abbiamo già risposto prima. Quanto è vera la storia di Porsenna? La storia di Porsenna è vera, nella misura in cui sappiamo che cioè deve essere esistito, in base all'archeologia lo sappiamo, perché in Campo della Fiera nel 2015 mi pare è stato scoperto. Campo della Fiera, scusate, è una località poco fuori nella campagna di Orvieto, è stato scoperto il Fanum Voltumne, che era il santuario federale etrusco, dove si riuniva la Dodecapoli, cioè i rappresentanti della Dodecapoli etrusca, cioè la lega delle 12 città etrusche, che faceva capo, a seconda del periodo, a Tarquinia e poi alla stessa Velzna. Porsenna, allora diciamo che due parole sul Fannum Voltumne, questo santuario dove ci sono diversi templi, ed è stato monumentalizzato tutto insieme alla fine del VI secolo avanti Cristo. Quindi, diciamo, una monumentalizzazione imponente in un tempo molto ristretto, che quindi deve essere stata portata avanti diciamo, dall'iniziativa di un personaggio solo estremamente ricco e potente, che poteva essere un re. E siccome coincide col periodo che le fonti ci dicono essere proprio il periodo in cui governava Porsenna, beh, se non si chiamava Porsenna, si chiamava L'Art, poco cambia. Comunque, comunque posso dire che, cioè possiamo dire che la figura di Porsenna è storicamente accettata. Bene, volevo chiederti così per chiudere, tra virgolette, la geopolitica degli Etruschi nel Mediterraneo, quindi Etruschi e Greci, e poi di fatto il loro lascito, potremmo dire, che sarebbe Roma, la loro eredità che li si rivolta contro? Però passo la volta. Allora, del rapporto coi greci, anche qui bisogna sempre ricordare che sia gli Etruschi che i Greci non sono un blocco monolitico, sono un mondo, un universo di città-stato. Quindi dipende sempre da città a città. Per quanto riguarda i rapporti tra Etruschi
e greci, etruschi e latini è sempre molto difficile stabilire quali città avessero rapporti e in che termini con chi, soprattutto nella misura in cui, per esempio, i greci, quando parlano di popoli non greci, tendono a racchiuderli tutti in un'unica categoria. Faccio un esempio: Tucidide ci dice che degli Etruschi parteciparono con gli Ateniesi all'assedio di Siracusa. Ebbene, però non ci specifica quali Etruschi, cioè lui dà per scontato che fosse un contingente mandato da tutte le città etrusche, ma questo chiaramente non era possibile. Doveva essere un contingente di qualche città, forse solo le 12 città della Lega Etrusca. Ricordiamo, l'Etruria è fatta da molte più città, non solo quelle strettamente della Dodecapoli. E quindi è molto difficile stabilire rapporti esatti. Allora, sicuramente la società etrusca è una società che si ellenizza profondissimamente, e questo si vede per esempio nei frontoni dei templi. Nel frontone del Tempio A di Pirgi, che adesso vado a mostrarvi. Forse lo trovi prima tu. L'ho perso, mannaggia. Perché piccolino non riesco a... No, ok, trovato. Vai. Adesso. Trovato. Ok, ok. Comunque, questo è il frontone del Tempio A di Pirgi e riproduce un episodio dei Sette contro Tebe, la tragedia di Eschilo, di Sofocle. Sì, certo, assolutamente, hai ragione tu. Quindi, ovviamente, non doveva fare riferimento proprio alla tragedia, ma al mito. Il mito era conosciuto molto prima della tragedia. E questa è la testimonianza più plastica, è proprio il caso di dirlo, della penetrazione greca all'interno della cultura etrusca. No, Questo hai non ragione te, significa... scusami, di Eschilo. Ah, è di Eschilo, vedi? Scusate. No, perché io li faccio all'ordine del giorno, veramente, queste... mi confondo su qualsiasi cosa. Se non ho le cose scritte davanti, ci metto niente a sparare strafalcioni. Per esempio, nella live di Joel avevo detto che questo era il frontone del Tempio B di Pirgi invece del Tempio A. Vabbè, ci siamo capiti, insomma, comunque Dettagli quello da che... archeologi. Esatto. Quello che voglio dire mostrando questo frontone è proprio dimostrare la profonda ellenizzazione della cultura etrusca, che però comunque questo non significa che non avesse le sue peculiarità. Rimane comunque una civiltà che, nonostante assimili molti miti greci, continua ad avere una concezione della religione e del mito molto diversa da quella greca. Per esempio, agli Etruschi non interessa tanto la narrazione mitica. Agli Etruschi interessano di più le divinità come prese singolarmente, come manifestazioni di forze. Quindi che, per esempio, Castore, della coppia Castore-Polluce, no? Che sono i gemelli divini, uno dalla natura mortale, Polluce, e quello immortale Castore. Ebbene, che compaiano loro due, oppure che compaia sui vasi etruschi o sugli specchi una coppia formata da Pultuche, che è il polluce etrusco, insieme a un certo misterioso Calaniche, che rappresenterebbe la natura immortale, quindi che in teoria sarebbe propria di Castore, agli Etruschi non fregava più di tanto. Infatti vediamo questa coppia, questa strana coppia, Calaniche e Pultuche insieme, invece che Castor e Pultuche. Chi è questo Calaniche? Calaniche è un'etruschizzazione del greco Callinicos,
che è un epiteto di Eracle, significa dalla bella vittoria, infatti è rappresentato con gli attributi di Eracle nelle rappresentazioni etrusche, questo Calani che ha la leontè, cioè la pelle del leone di Nemea, la clava, e rappresenta l'eroe dalla natura immortale. Appunto quello che lo studioso Aldo Luigi Prosdocimi definiva come divinità atto, cioè quello che interessa agli Etruschi della divinità è la sua manifestazione come forza che agisce sulla realtà, sia essa una forza naturale, ma anche una forza che esprime volontà, che esprime la proprietà privata, cose del genere. Mentre invece le divinità, sempre questo studioso definisce le divinità greche come divinità mito, cioè che fanno parte di una narrazione molto più coerente. Poi ovviamente ci sono le varie città greche, hanno le loro tradizioni, però all'interno di una stessa città troviamo dei miti che compongono una narrazione tutto sommato coerente. Per quello che sappiamo della religione etrusca, le cose non stavano così. E poi, come abbiamo detto prima, l'assimilazione della tattica della falange oplitica, appunto un altro elemento di ellenizzazione, poi anche alcune parole, per esempio, sappiamo c'è una forma vascolare etrusca chiamata dagli etruschi cutum, che è l'etruschizzazione del greco kotzon, che significa brocca. Quindi anche, e poi vabbè, altre parole che sono entrate nel lessico etrusco. Ciao Marco, grazie a te. Ciao Marco, prima di te abbiamo parlato molto bene dei tuoi lavori. Grazie mille. E questo per quanto invece riguarda i rapporti, vabbè, poi ci saranno ovviamente, gli Etruschi mantengono una sorta di egemonia sul Tirreno fino all'inizio del V secolo avanti Cristo. Nel V secolo avanti Cristo subiranno una batosta incredibile dalla flotta siracusana di Ierone, e questo provocherà una contrazione nelle città etrusche più potenti della costa, che poi erano le città etrusche più potenti tout court. Per esempio Tarquinia, proprio dopo questa data, che era forse probabilmente la città più potente, che era stata anche a capo della Lega Etrusca, piano piano comincia a ridimensionare la sua capacità di proiezione sul mare e anche la sua influenza, perché ormai nel V secolo i siracusani cominciano un po' a farla da padrone sulle acque del Tirreno, e in realtà un po' lungo tutta la penisola. Invece coi Latini e i Romani in particolare, c'è un rapporto di mutuo scambio fin dai tempi più antichi. Sarebbe sbagliato dire che i Latini arrivano dai Romani, cioè sì, i Romani arrivano dagli Etruschi. Non c'è stato un rapporto di filiazione tra queste due culture, c'è stato un rapporto invece di reciproca influenza, con gli Etruschi, la civiltà etrusca, che era la civiltà egemone, e lo è stata fino almeno all'inizio del IV secolo, diciamo fino alla caduta di Veio. Veio è la prima città etrusca a cadere sotto i colpi di Roma nel 396 a.C. Fino a questo momento la civiltà etrusca è la civiltà egemone rispetto a Roma, e Roma assorbe Il meglio. istituzioni, cultura, religione in modo molto abbondante, ma non significa che anche Roma desse qualcosa al mondo etrusco. Per esempio, il mondo latino-italico presta agli Etruschi il nome della loro divinità femminile più importante, che è Euni, la moglie di Tinia, che sarebbe lo Zeus etrusco. Uni deriva dall'italico, dal latino Juno, che è Giunone, la moglie di Zeus. Quindi il fatto che la più importante divinità femminile
dell'Etruria avesse un nome italico, insomma, ci fa capire che gli scambi e le influenze andavano nei due sensi, non erano solo gli Etruschi che formavano i Romani, venivano anche influenzati, sicuramente in misura minore di quanto i Romani non venissero influenzati dagli Etruschi, ma anche loro qualcosina la prendevano dai Romani. Beh, poi diciamo che i Romani avevano subito l'influenza etrusca in epoca monarchica, e i re Tarquini sono re etruschi, che poi però verranno cacciati. Non tutte le città etrusche saranno avversarie di Roma, per esempio Cere, che è l'odierna Cerveteri, che è una delle città etrusche più potenti, sarà una storica alleata di Roma. E diciamo poi che durante la guerra annibalica il mondo etrusco, che secondo alcune narrazioni, secondo quello che pensava Annibale stesso, era stato sottomesso con la violenza, con l'imposizione da Roma, durante la calata di Annibale in Italia il mondo etrusco in blocco rimane fedele a Roma, sempre. Non si distacca mai. Questo significa che a un certo punto la compenetrazione tra le due culture etrusca e romana subisce un'inversione, cioè la potenza egemone diventa Roma, e piano piano le città etrusche, vabbè, alcune vengono sottomesse, come per esempio Veio, come anche Velzna, cioè Orvieto, che è l'ultima città etrusca a venire sottomessa con la forza, pochi anni prima, mi pare nel 200, se non addirittura nel 264, comunque poco prima dello scoppio della prima guerra punica, è l'ultima città etrusca a essere sottomessa con la forza, però tendenzialmente il mondo etrusco si romanizza anche in modo abbastanza pacifico. Pensiamo anche a Tarquini, anche Tarquini all'inizio del III secolo verrà sconfitta in battaglia da Roma, ma non subisce per esempio come Velzna una deportazione degli abitanti, quindi non doveva esserci poi tutta questa inimicizia, il conflitto deve essere stato molto limitato. Comunque poi noi sappiamo dalle epigrafi che le più importanti famiglie tarquiniesi si trasferiscono a Roma, alcuni ricoprono delle magistrature a Roma di famiglie tarquiniesi, quindi è una civiltà, quella etrusca, che piano piano si romanizza pacificamente anche per la maggior parte. E questo a mio avviso è un grande esempio del soft power romano, dove sì, sconfiggevano in Assolutamente. campo di battaglia, ma Roma riusciva anche a trarre a sé la classe dirigente, cosa che ha fatto in tutto quanto il suo impero. Poi, tra parentesi, ricordiamo anche, come abbiamo detto anche prima, l'Etruria padana è stata prima anche mangiata dai Celti, quindi vediamo questi Etruschi, come dire, presi in due blocchi, come dire, un calcio dai Celti, poi un calcio dai Romani, Sì, di sì, fatto. come dicevamo all'inizio della live, l'Etruria Pradana è la prima che viene spazzata via, proprio senza speranza. All'inizio del IV secolo l'Etruria Padana già non esiste più. Cioè, quello diventa mondo celtico. Esatto. Ovviamente così parlando brevemente, quando ci siamo un attimo confrontati, a me questo spirito di Roma, ho cercato anche di darmi una spiegazione, per quanto abbastanza labile, del perché Roma abbia questa attitudine nel attrarsi la classe dirigente, perché appunto arrivando dal mondo greco, dal mondo ateniese, cioè per me è una roba un po' inconcepibile. E a mio avviso mi sono, così parlando con Mattia, avevo usato questo termine, definendo un po' i romani una sorta di reietti, cioè un insieme appunto di popoli pienamente latini, ma poi pienamente anche un'origine anche etrusca e un'origine anche dei Sabini, e quindi questo un po' si spiega, a mio avviso, mi ha molto colpito. Pensiamo ovviamente a un discorso retorico, pensiamo a Pericle, quando nel primo discorso, nella guerra Peloponneso, parla agli ateniesi, afferma: bene, noi siamo gli ateniesi, non ci hanno invaso neanche i Dori, cavolo, cioè l'invasione dei Dori è roba 1000 anni prima rispetto a loro, però ovviamente il discorso retorico però, a mio avviso, sottolinea il ricordo storico, sottolinea anche il pensiero gli stessi greci ateniesi avevano di loro stessi. E mai infatti il problema di Atene è stato appunto del mondo greco la chiusura della cittadinanza, differenza che a Roma ha sempre saputo attrarre a sé la classe dirigente.
A mio avviso, se non era lo stesso imperatore Claudio, quando siamo secoli dopo, dovrà fare un discorso su far entrare i Galli, cioè la classe dirigente dei Galli, nel mondo dell'orbita romana, se non erro lui stesso dirà che era Sabino, che era etrusco, comunque uno dei suoi senatori era di origine etrusca, quindi a mio avviso i romani hanno sempre avuto questo pensiero di essere comunque di aver sempre avuto dei continui innesti intorno a sé. Poi ovviamente sarà un mito, però a mio avviso dovrà indicare anche un qualcosa, una sorta di memoria storica. Pensiamo al mito narrato delle Sabine, quindi come Romolo è costretto a rapire le ragazze perché appunto Roma ha questa carenza demografica. Quindi, come dire, io ovviamente non voglio negare che non esista un'origine romana, non esiste una peculiarità romana, però appunto vedo Roma come una sorta, una città di reietti, e questo spiega il perché sono riusciti, hanno avuto questa lungimiranza nel continuare a assimilare dentro di sé altre culture. Beh, allora, riguardo questa cosa diciamo che, per esempio per l'età delle Sabine, le origini di Roma, quello che ci dicono le fonti, è difficile prenderlo alla lettera, mi spiego. Cioè, il Tito Livio, che scrive a Urbe Condita, che è la nostra fonte principale sul periodo monarchico, scrive 600 anni dopo almeno, rispetto ai fatti, quindi è difficile, tanto più che l'archeologia ci dice l'archeologia ci parla di villaggi che a un certo punto, per un fenomeno di sinecismo, cioè di progressiva integrazione l'uno con l'altro, perché si ampliano, vanno a formare una città. Poi, certo, il tessuto sociale di Roma è composto da diverse etnie, quindi anche di elementi magari fuoriusciti, ma lo stesso Tarquinio, il primo Tarquinio, è un fuoriuscito di Tarquinia. Quindi sì, da questo punto di vista, la città di Roma ha questa capacità di accogliere anche personalità sgradite, diciamo, nelle loro madrepatrie. Ma questa non è una caratteristica esclusiva di Roma, è una caratteristica anche del mondo etrusco, come abbiamo visto, per esempio, anche dalla leggenda di Porsenna. Anche quella è una leggenda, non sappiamo neanche se noi lo chiamiamo Porsenna per comodità, magari non si chiamava neanche Porsenna, magari era un epiteto, chi lo sa. Però anche Porsenna non era un etrusco puro sangue, era di origine oscia, e così anche il tessuto sociale delle città greche ammetteva in sé elementi alloctoni, quindi è un po' una caratteristica comune alle popolazioni centro-italiche, o forse è una caratteristica comune a quei popoli cioè a quegli etnos, a quelle etnie che sono in formazione. E siccome, per esempio, il popolo romano è in formazione in un periodo storico che noi possiamo, diciamo, indagare archeologicamente relativamente bene, anche con l'ausilio delle fonti, molto meglio per esempio del mondo fenicio, cioè del mondo fenicio o addirittura del mondo miceneo, difficile stabilire con esattezza le dinamiche di nascita della civiltà micenea. Possiamo dire per sommi capi quando compaiono i palazzi, però dire esattamente cosa è successo, quali erano i diversi popoli, perché poi si tratta sempre di questo, sono diversi popoli che si uniscono, magari gruppi ristretti di uomini diversi tra loro, che magari parlano anche lingue diverse tra di loro, che si uniscono e danno vita a un nuovo etnos, a una nuova etnia, a un nuovo popolo. Bene, grazie per questa maggior chiarezza. Se vuoi aggiungere ancora qualcosa, se no secondo me potremmo anche... Ma io gli argomenti li ho esauriti, se c'è qualche Infatti. domanda... Beh, in ogni caso comunque faccio un attimo i saluti, poi possiamo ancora rispondere. Ringraziamo ancora Mattia di Umanisti Valley e salutiamo Roberto, che è come dire, la lunga manus che fa i montaggi, e complimenti per i video, sono veramente piacevoli da vedere.
E poi Grazie mille. ho lasciato anche in descrizione il vostro link di PayPal per sostenere il vostro canale, quindi ovviamente andate a vedere Troppo gentile, fin Ah, troppo gentile, grazie mille, grazie no, mille. grazie a te di essere qui, di questa lunga chiacchierata, di aver chiarito innanzitutto i miei dubbi. È stato veramente un grande bel viaggio. Poi in futuro, se volessi tornare, potremmo fare anche delle live più approfondite, su Con casomai. molto piacere, magari facciamo qualche focus Certo, più ristretto. certo. E quindi nulla, allora, Vedevo vabbè. che Marco faceva una domanda a Flipped Ah sì, Prof. un attimo giusto per Qualcosa di più sul prenderla. periodo etrusco di Capua, se posso sapere. E mi cogli un po' impreparato, Marco, a dir la verità, perché non mi sono ancora occupato nello specifico di Capua. Allora, posso dire, però non nello specifico a questo punto, quindi non so se ti può essere utile, che viene fondata intorno al IX secolo avanti Cristo e si inserisce, diciamo, in un fenomeno che ha del coloniale, nel senso, eh, come dicevo all'inizio della live, all'inizio dell'età del ferro, all'inizio del primo millennio avanti Cristo, la cultura villanoviana, le popolazioni, le genti villanoviane attraversano un momento di forte espansione demografica, perché dalle sedi appenniniche molti gruppi che non riescono più a vivere in zone isolate dove erano prima, cominciano a confluire per esempio verso la costa, verso le confluenze dei fiumi, quindi vicino alle vie d'acqua. Queste zone si popolano e quindi creano questa espansione demografica che genera probabilmente anche la necessità a volte di spostare parte della popolazione che non può risiedere e sfruttare le stesse risorse a causa appunto della limitatezza delle risorse, devono spostarsi. Un po' vanno oltre l'Appennino verso nord in Etruria Padana, fondando per esempio Verucchio, poi Felsina, la moderna Bologna sarebbe, ma anche verso sud e appunto Capua rientra in questa dinamica di, diciamo, questa dinamica coloniale che non si esplica come nel mondo greco in una diaspora attraverso il Mediterraneo, ma essendo la penisola italica un territorio molto più vasto e anche fertile, ricco di risorse che non la Grecia continentale o, se vogliamo anche fare il paragone con i Fenici, della Fenicia che è una strettissima fascia di terra compresa tra dei monti bassi ma comunque non troppo fertili e il mare. E invece, al contrario, appunto, la penisola italica è ampia, è fertile, è ricca di risorse anche metallifere, quindi ci sono grandi opportunità nella penisola italica. E la colonizzazione etrusca probabilmente si esplica, si sfoga in vie continentali invece che marine, anche se poi, come ho detto, probabilmente ci sono delle attestazioni di colonie nel Mediterranee etrusche che hanno più un respiro marittimo, come Lemno, per esempio, o anche l'insediamento etrusco di Tavolara, di cui parlerò più nello specifico nel video che uscirà questo venerdì, se tutto va bene. Se vuoi, poi quando uscirà, mandami il link che lo metto in descrizione al Certo, video. certo, senz'altro. Bene, altre domande? Ah, ecco un commento che ringrazio. Eh no, infatti, non è stato ritrovato molto e anche perché poi la città romana insiste sull'abitato più antico, quindi adesso non so, sinceramente non so lo stato degli scavi, eh, a che punto sia, se stiano ancora scavando da quelle parti, non credo, però sì, non c'è moltissimo su questo argomento. Bene, allora se sei d'accordo ci salutiamo, ti ringrazio ancora per questa
bellissima e interessantissima live. Spero di rivederti presto per qualche approfondimento, che ho ancora più domande dopo questa live da voler approfondire. E nulla, ringrazio tutti quanti. Grazie a te, è stato veramente un piacere. Per me è sempre un piacere raccontare queste cose, antiche e polverose, quindi quando vuoi, io ci sono. E niente, è stato veramente un piacere, appunto. Grazie a tutti quelli che ci hanno seguito e che avranno poi anche la pazienza di seguirci in differita nei prossimi giorni, mesi, anni. Certo. Bene, allora un saluto a Humanistic Valley, un saluto a Roberto, un saluto al dottor Scarpetta, etruscologo. Ciao a E tutti, quindi nulla. buona serata, Ciao a tutti. buonanotte. Notte.